Ben ritrovati al nostro consueto approfondimento, Pianeta Oggi Report, ai microfoni Massimo Bonella. Dunque in primo piano sembra il teatrino della politica italiana. Sembra che in questo autunno non si riesca ad andare oltre al PD e al PDL, a questo inciucio, perché altrimenti c'è il baratro. Sentiamo a tale proposito un'opinione, o meglio la riflessione di Giovanni Sgnaulin, che lo ricordo è esperto nella tecnologia della comunicazione audiovisiva e multimediale. Sentiamo. Beh, intanto ben ritrovati su questa emittente che mi dà la possibilità di dire la mia opinione nei fatti, dei fatti che accadono. Diciamo che non solo a settembre, ma già là si sente per televisione, dal Presidente della Repubblica, nel Parlamento, tutti quanti, che oltre questa situazione di convivenza tra PD e PDL non si va, altrimenti c'è il baratro, altrimenti tutti quanti falliamo, eccetera. Io direi che il baratro, il fallimento è dato da questo sistema di produzione capitalistico e sappiamo che questo sistema, la contraddizione è dato dalla capacità delle forze produttive, è talmente alta la capacità di produzione dalle forme di produzione, cioè la produzione finale il prodotto finale è di proprietà di qualcuno, anche se la produzione è sempre più socializzata, sempre più gente all'interno degli opifici, non è suo il capitale perché abbiamo tantissimi amministratori delegati, quindi vuol dire che il capitale non è loro, e sono tantissime persone che lavorano assieme per lo scopo raggiungimento di un obiettivo. Ma torniamo al discorso del baratro, no? Allora, per il baratro vorrebbe dire la crisi, se noi la traduciamo, la crisi di questo sistema. Sentiamo un attimo uno storico, in questo caso Lenin, che scrive un saggio nel 1915 che si intitola Il fallimento della seconda internazionale. Per lui, cioè per Lenin, era una situazione rivoluzionaria, ma è chiaro che se è rivoluzionaria è una situazione per qualcuno, per l'altro è catastrofica. Come si nota e cosa si nota, no, quando è una situazione per la borghesia è catastrofica? E lui dice, scusate se leggo un po' lunga, ma poi ci soffermeremo su alcuni punti, dice: per il marxista non v'è dubbio che la rivoluzione non è possibile senza una situazione rivoluzionaria, quindi se lo avesse scritto, non so, Monti, lo avrebbe detto senza una situazione di crisi, e che non tutte le situazioni rivoluzionarie sboccano nella rivoluzione. Quali sono in generale i segni di una situazione rivoluzionaria? Traduciamola, Monti avrebbe scritto una segno di crisi. Siamo sicuri di non sbagliare a indicare questi tre segni con i segni principali. 1. Le classi dominanti non riescono più a conservare il loro potere senza modificarne la forma. Cioè, modificarne la forma era il parlamentarismo, il sistema democratico, eccetera. Oggi vediamo, no, che c'è questa grande intesa tutti assieme, quindi vanno a modificare quello che noi finora avevamo sempre considerato il Parlamento tra maggioranza e opposizione. Quindi questo inciucio in altri termini. Certo, certo, quindi per mantenere il potere, cioè per mantenersi, stanno per forza di cose, lo sentite, no? Nelle volte, stanno per forza di cose assieme. Una crisi degli strati superiori. Scusa, apro una parentesi, poi mi domando le persone cosa pensano di aver votato? Sì, effettivamente sono un po' in crisi. Andiamo avanti. Dice, allora continuiamo, una crisi negli strati superiori, una crisi nel sistema politico della classe dominante, che apre una fessura nella quale si incuneiano il malcontento e l'indignazione delle classi oppresse. E lo abbiamo notato il malcontento e l'indignazione, per esempio con le ultime votazioni dove la borghesia si è meravigliata perché dice qua la gente non va più a votare, no? Non si può non andare a votare, bisogna dare il voto a qualcuno. In realtà è un segno di malcontento, no? E di indignazione per tutto quello che sta succedendo, e lo vediamo in Italia tra scandali politici, tra mazzette anche qui nel Veneto, eccetera. Per lo scoppio della rivoluzione non basta ordinariamente che gli strati inferiori non vogliono più continuare a vivere come prima, ma occorre anche che gli strati superiori non possano più vivere come per il passato. E lo vediamo, no? Anche loro devono
in qualche modo modificare il loro modo di vivere, che finora era quello di accontentare l'amico industriale, mazzette, eccetera. Secondo punto, un aggravamento maggiore del solito dell'oppressione e della miseria delle classi oppresse. E vediamo, no? Oggi non si può più nemmeno protestare, perché o se dici una parola che non va bene a un politico ti trovi subito in galera o denunciato, no? E la miseria delle classi oppresse sappiamo benissimo che sempre più famiglie, lo dice la Caritas, lo dice l'Istat, a fine mese non ci arriva più. Ma il terzo punto è, in forza delle cause suddette, un rilevante aumento dell'attività delle masse, le quali in un periodo pacifico si lasciano depredare tranquillamente, ma in periodi burrascosi sono spinte sia da tutto l'insieme della crisi che dagli stessi strati superiori ad un'azione storica indipendente. Ecco cosa manca. Manca un'azione di massa, manca la gente che vada in piazza. È vero questo, che per esempio in questo caso le organizzazioni sindacali sono il puntello di questa situazione, perché anche loro hanno qualcosa da perdere, perché anche loro dicono no, altrimenti siamo nel baratro. Però le prime due condizioni ci sono: il malcontento da una parte delle masse, no, il venir meno nel credere in questo sistema politico, la maggiore repressione che c'è. Continua Alieni, dice: senza questi cambiamenti oggettivi, che sono indipendenti dalla volontà non soltanto dei singoli gruppi e partiti, ma anche di singole classi, la rivoluzione di regola è impossibile. Quindi il cambiamento di sistema è impossibile. L'insieme di tutti questi cambiamenti oggettivi si chiama situazione rivoluzionaria. Una tale situazione si presentò nel 1905 in Russia e in tutte le epoche rivoluzionarie in Europa occidentale. Ma essa si presentò anche nel 1860 in Germania, nel 1859-1861 e nel 1879-1880 in Russia, sebbene in questi casi non vi sia stata alcuna rivoluzione. Perché? Perché la rivoluzione non nasce da ogni situazione rivoluzionaria, ma solo nei casi in cui alle trasformazioni oggettive sopra indicate si aggiunge una trasformazione soggettiva, cioè la capacità della classe rivoluzionaria di compiere azioni rivoluzionarie di massa sufficientemente forti da spezzare o almeno incrinare il vecchio governo, il quale anche in un periodo di crisi non cadrà mai se non lo si fa cadere. Ecco qual è il nocciolo del problema, no? Non si vuole, o non vogliono, giustamente, la borghesia oggi è al governo, no? Che poi è divisa tra PD e PDL, eccetera, non vuole arrivare a una situazione dove la gente possa andare in piazza. Vorrete dirmi che non ci sono oggi tutte le premesse per uno sciopero generale, perché non arriviamo più a fine mese, perché non c'è un salario sufficiente per le nostre condizioni di vita? Non ci sono le condizioni per fare uno sciopero generale? Certo che ci sono, no? Ma non si vuole farlo perché altrimenti si innescherebbe quella terza condizione, no? Che la gente dice basta, non ne possiamo più e vogliamo cambiare sistema. Come lo dobbiamo cambiare? Che sistema vogliamo? Il sistema dove la produzione sia per l'uomo in armonia con l'ambiente e non la produzione per la produzione o per il profitto, come si sta facendo adesso. In fondo il problema quindi è del salario, avere una possibilità di vivere, no? Di vivere una vita libera e dignitosa, perché abbiamo visto prima la capacità produttiva è talmente alta che potrebbe soddisfare le esigenze dell'intera umanità. Ma vorrei concludere, secondo me, una cosa che la crisi quindi spinge anche determinati gruppi, in questo caso in minoranza, a fare delle riflessioni. Leggo l'opposizione all'interno della CGIL, che si chiama Rete 28 Aprile, che dice questo: la crisi che tutto travolge riduce nei fatti la stratificazione sociale, quindi non ci sono più mezze classi, tre quarti classi, riduce queste e generalizza la condizione di massima delle classi popolari, cancellando anche vecchie divisioni. La questione salariale, la lotta contro il carovita, ad esempio, travalica da tempo le diverse appartenenze categoriali, e sappiamo che noi lavoratori siamo ancora divisi in categorie, no? Si impone
attenzione, si impone la necessità di promuovere un'azione unificante interna ed esterna ai luoghi di lavoro, sia perché imposta dal processo di espulsione del sindacato da fabbriche e uffici, sia per effetto della crescente disoccupazione di massa. Allora, importante è vivere, no? Quindi avere un salario per poter vivere, ma se la fabbrica non esiste più, se la fabbrica la portano da un'altra parte, se la fabbrica chiude, è ancora, come succede adesso, all'interno dei posti di lavoro, il sindacato, non quello minoranza, ma la linea di maggioranza è quella di rivendicare ancora un posto di lavoro che non esiste più? È giusta questa rivendicazione o non è più giusta questa rivendicazione, quella che ho letto prima, quella della rete 28 aprile, cioè chiedere di un salario, no, che va al di sopra delle categorie, al di sopra, no, di essere un lavoratore o un disoccupato, perché tutti abbiamo bisogno di vivere almeno. Allora il baratro c'è, sì, ma per questa società capitalistica. Prima ci disfacciamo di questa società e meglio sarà per l'umanità. Grazie per avermi ascoltato e alla prossima. Dunque, grazie a Giovanni Snauline e buon lavoro, perché mi sembra a me che ne hai qua di lavoro da svolgere. Sì. Vedremo di trovarsi anche e discutere per le prossime volte sugli eventi che mano a mano vengono avanti. Riprendiamo da studio, ringrazio il dottor Giovanni Snauline per queste riflessioni che lo ritroveremo anche prossimamente, e dunque ed ora parliamo di un'iniziativa di Don Albino Bizzotto, noto a livello nazionale, dei Beati Costruttori di Pace, perché ha appena terminato uno sciopero della fame per protestare contro le cementificazioni barbare, contro le opere, le grandi opere inutili. Sentiamo dunque il nostro servizio in collaborazione con Fabrizio Zabeo, rappresentante del Comitato Legati di Favaro Veneto Venezia, che anche lui, così in solidarietà, in supporto a Don Albino, è a digiuno. Vediamo. Sì, un saluto a tutti, sono Zabeo Fabrizio del Comitato Legati di Favaro. Ho deciso di intraprendere questo sciopero della fame, un digiuno, per 2 giorni per sostenere e fare da staffetta a Don Albino Bizzotto, che dal 16 agosto ha iniziato uno sciopero della fame per denunciare l'emergenza ambientale in Veneto. Le motivazioni sono che volevo ringraziare e dare un contributo concreto a Don Albino per ciò che sta facendo per noi, intendo tutti, ma soprattutto per i nostri figli e nipoti. Le cause delle emergenze ambientali in Veneto, dovute anche all'assurdità delle grandi opere in Veneto. Comunque vi do lettura del comunicato stampa relativo, per essere più preciso. Sono progetti ciclopici, finanziariamente onerosi e spesso, quasi sempre, vengono realizzati a pregiudizio dell'ambiente. Un scempio ambientale che può declinarsi come consumo di suolo, perdita di biodiversità, antropizzazione del territorio, che non è altro che cementificazione, aumento delle criticità ambientali, frammentazioni della rete ecologica, sperpero di denaro pubblico. Ma la protesta di Don Albino ha confini più ampi, offre dignità e legittimità alle rivendicazioni spontanee dai cittadini del nostro territorio, critica un modello di sviluppo non sostenibile, rende consapevoli di uno stile di vita dal tenore sempre più elevato e dall'impronta ecologica non commisurata alla biocapacità ambientale. Ecco perché la mia vuole essere una staffetta del digiuno con Albino Bizzotto. Ecco, noi sappiamo che lo hai anche incontrato recentemente, nei giorni scorsi, Sì. insieme anche all'ingegnere Alessandro Pattaro, ecco, lo ricordiamo, e vi ha rilasciato alcune delle sue dichiarazioni. Se ce le puoi far sentire a noi, al pubblico. Senz'altro, ecco, così abbiamo il video che abbiamo girato noi stessi e sentiamo. Sì, sì. E quello che è impressionante però è che la nostra cultura riguardo alla terra non prende sul serio i dati oggettivi che ci sono. Il fatto che il 20 agosto la Terra ha finito il suo anno nei confronti dell'umanità, perché l'oltre
dovremo indebitarci per averlo. Ecco, il fatto che questo non venga preso sul serio, siccome è un problema di tutti, così è un problema di nessuno, e invece bisogna cominciare. E poi l'atteggiamento diverso della terra deve partire dai contadini fino al Presidente della Repubblica. Questo atteggiamento ancora manca anche nei cristiani, perché la creazione ha a che fare con Dio, ma noi per la terra siamo disposti a farne una proprietà privata assoluta e disporre come vogliamo e trattarla come vogliamo. Io ho chiesto a qualcuno, ma se ti dicessero che tua madre sta proprio male, cosa faresti? Ecco, io partirei da una forma molto semplice, molto umana, di tentare di far passare anche i concetti, perché è ateismo pratico quello che abbiamo nei confronti della terra. Tu riconosci un Dio astratto per te, ma non riconosci il Dio reale che ha creato la terra con tutti gli elementi della vita, è il Dio della vita, è il Dio dell'amore che genera la vita. Se uno non va a fondo di queste cose qua, e quindi anche per le comunità cristiane non basta più fare dichiarazioni dei principi le più belle, le più sacrosante, bisogna avere la concretezza della terra nell'affrontare. Mettersi in gioco. Nell'affrontare la concretezza. Esatto. La terra non vuole un'astrazione. Esatto. Ecco, era Don Albino all'11° giorno di sciopero della fame per l'ambiente, per far sì che si ritorni un attimo a capire quali sono le priorità e anche in ogni caso a capire perché queste grandi opere in Veneto, veramente a cosa servono e a chi servono. Ecco. Noi ritorniamo con le parole di Don Albino che abbiamo appena sentito. Era all'11° giorno di sciopero della fame. Ecco, grazie Don Albino, grazie per ciò che stiamo facendo. Un percorso che è iniziato con Don Albino e che proseguirà con varie staffette. Io ho iniziato oggi e domani sarà il 2° giorno di digiuno e così si affiancheranno molti altri e molti altri lo hanno già fatto. Ecco. Grazie a Don Albino e grazie anche da parte dei nostri figli e nostri nipoti. Riprendiamo da studio, ringrazio anche Fabrizio Zabeo, rappresentante del Comitato Lagati di Favaro Veneto Venezia, per questa collaborazione. Va tutta la nostra stima a queste persone che stanno lavorando e stanno protestando per difendere una causa giusta, cioè la vita del nostro pianeta, cioè vuol dire l'ambiente, eccetera. Ringrazio anche a voi, gentili telespettatori e radioascoltatori che ci avete seguito. Vi aspetto la prossima settimana. Come sempre, buon proseguimento dunque con la nostra programmazione.